Ogni bacio dà appuntamento a un altro bacio. Ci sarà. Sì, sono sicuro. Ci sarà. Ho sognato tanto questo momento. È lei che mi ha detto... L'estate verrà ancora, è con l'estate. Tu? Sì, sei proprio tu. Primo giugno. Mezzanotte precisa. Non era questo l'appuntamento? Ma è passato un anno e... Le donne sono puntuali quando ci tengono. Il fatto è che... ero io ad avere paura. Con tutte le ragazze che avrà conosciuto, mi dicevo. Certo che ne ho conosciute. Ma tutte dovevano fare i conti con te. Voglio dire, con la tua fotografia. Santo cielo, quella orribile fotografia sulla giostra. Sai, ero sicura che saresti venuto. Così sicura che... Guarda. Sei un tesoro. Quanto tempo ti fermi quest'anno? Un mese. Un mese. L'estate verrà ancora, ma ormai non ci sarà bisogno di aspettare il suo ritorno. Perché noi due continueremo a vederci sempre. Sempre. Sì. Scoprire di volersi bene. Dimostrarlo in modo affettuoso, dolce. Con un bacio perugina. Il momento più bello è sempre legato al ricordo di un dolce bacio. Nel momento indimenticabile di un istante felice, c'è sempre un bacio perugina. Azzurri con nocciola. Rossi con ciliegi al licore. Ovunque c'è amore, c'è un bacio perugina.